uno, sei una cosa fantastica. Allora, Grazie. Tony Marciano, Ciao. senti, cominciamo subito. Sì. Tu sei semplice o complicato? Io sono, come si dice a Napoli, Come si dice a Napoli? a pane e puparuolo. Ah, come dicevo prima con Buonomo, insomma. Bravo, Ecco, sì. a pane e puparuoli. Sì. Fritti o alla brace? Ma a me i puparuolo proprio non mi piacciono. Sono a pane e puparuolo. Perché ti restano però sullo stomaco? I peperoni non mi piacciono. Ecco, allora, senti, tu hai cantato ieri sera mentre preparavo le ultime scalette ho scoperto una cosa, che tu canti una delle canzoni che ha segnato la mia adolescenza, cioè tu canti una canzone che si chiama Tu sia più bella, dove c'è a un certo punto dici tu si un filone ogni giorno. Come canta un po', come Tu a più bello tu mondo. È meravigliosa. Poi? Sì, un filone ogni giorno. È una meraviglia. Quanti anni avevi quando cantavi? In coppia prato con rim. Fermati. Avevo 18 anni. Eri una cosa... Allora, senti, visto che oggi il filone non va più di moda, cioè No, nel senso che è adesso- diventato, ecco, una cosa normale, tu cambieresti C'è la la convivenza che è strofa... molto bella. Ecco, cambieresti la strofa di questa canzone con tu si Facebook ogni giorno o tu si o Napoli ogni giorno? Ma io sono un grande tifoso del Napoli. Sì. Però io rimanerei... Lasceresti il filone? lascerei il non filone. cambieresti niente? No. Bene, le invasioni sincere. Adesso ti faccio vedere un film bellissimo, Sì. Wolf. Sì. Stai attento a quello che dice Jack Nicholson perché poi ho una proposta da farti. Guarda la clip. Io ti ho detto che so così, Guarda la clip, guarda. Dai, vediamo. Sai, credo di aver capito adesso il modo in cui sei fatta. Sei molto bella e pensi che gli uomini si interessino a te solo per il fatto che sei molto bella. Ma tu vorresti che gli uomini si interessassero a te per quello che sei. Il problema è che al di là di tutta questa bellezza tu non sei molto interessante. Sei maleducata, indisponente, sei scontrosa, sei introversa. Lo so, vuoi qualcuno che non si fermi alle apparenze, che guardi l'essere umano che c'è sotto. Ma l'unico motivo per cui dovrebbe scomodarsi a fare una cosa del genere è perché tu sei molto bella. È ironico, vero? Bene o male il tuo problema sei tu. Sei un mito. Allora, Tony Marciano, guardando Michelle Pfeiffer, ha detto a così mi piacciono le femmine. Sì. Ma non sei l'unico, insomma. mi Ecco, piaceva allora, anche a lui. beh, caspita. Allora, adesso ti faccio fare una cosa. Ti Sì. faccio fare una prova d'attore. Sì. Tu hai guardato bene Jack Nicholson? Sì. Bene. Sì. Allora, io ti ho portato il testo scritto in grande. Noi ne abbiamo fatto una sintesi e tu guardando la telecamera, dov'è? Ogni tanto dico guardando la cerco, guardando la telecamera diventi per noi Jack Nicholson. Con le pause, ti prego Tony, con le Ok, pause. ok. Vai, vai. Sai, credo di aver capito adesso il modo in cui sei fatta. Sei molto bella. E pensi che gli uomini si interessino a te solo perché sei molto bella. Il problema è che al di là di tutta questa bellezza tu non sei molto interessante. Sei maleducata, indisponente, sei scontrosa. Bene o male il tuo problema sei tu. Però a finale di questo a me piacciono i film come a te. Vicino a lei, diciamo. Se A Michelle Pfeiffer? Sì. Così. A me mi piacciono i femmine come te. Bene, ma parliamo di libertà, perché poi ognuno è libero di poter fare quello che vuole. Ti faccio... Perché prima te dicevo che mi piacciono le donne che si fanno desiderare, che ti trattano male, ti danno più quell'affetto di avere. Ah, sei da frusta tu! No, da frusta, Da catene, ma da quando mai? lucchetti, No, da sulle lucchetti. parole, sempre con le parole, con i gesti, ma mai con le mani. Io sono contro la violenza. Bene, allora, uno può fare quello che vuole, lo stavo dicendo Ma prima. con la bocca possiamo dire quello che vogliamo. Non sempre, caro mio. Comunque, ascolta che cosa dice sulla libertà Moana Pozzi. Ascolta. Ok. E poi qualcuno pretenderebbe anche che vivessimo senza piacere, perché il piacere è male, è proibito, è scandaloso. E se non la pensiamo così ci dicono che siamo amorali. Ma non è vero, perché la sessualità è uno dei doni più belli della nostra vita ed è anche una nostra libertà. Non lasciamo che ce la portino via minacciandoci punizioni o castighi eterni. Dobbiamo cercare di vivere in libertà. Allora, dobbiamo cercare di vivere in libertà. Secondo te la libertà è vivere fuori o dentro le regole? Ma sempre lì... Pensaci, Tony, pensaci. Io ci penso, non ti preoccupare. Non importa, questa è una domanda importante, è una delle mie domande migliori. Liberi, sempre con le regole però,
mai fuori regole. Penso che così. Niente catene. Una libertà pulita. Niente catene, niente fruste. No, per l'amor di Dio, io ho parlato di un senso di parlare. Il parlatorio. No, perché a me un po' le catene mi piacciono, cioè le fruste. No, non c'avevi che proprio stufato. Una volta mi è capitato, lo posso dire? Di fare che? Di fare sesso con una ragazza a Milano. E ti sei fatto legare? No, mi graffiava proprio talmente forte. Scusate, siamo nella fascia protetta, scusate, lo graffiava, vabbè, lo graffiava. Ma proprio vabbè, ma non insistiamo, non è che ti graffiava, che te ne tornavi a casa col sangue, non esageriamo, Tony. Noi andiamo in onda pure a mezzogiorno, hai capito? Dietro le spalle sì, può darsi anche che rimanevano dei segni proprio brutti. Sì, bene, ecco. Poi l'hai più vista? Poi ci vedevamo sempre, però non mi sono fatto pure sempre! Ma non mai si fatto più. Senti, manteniamo le distanze. Per avere successo, no? Bisogna avere una faccia che buchi lo schermo o una faccia da culo. Questa è bella. Mo sarà ancora più bella la tua risposta, ne sono convinto. Una faccia da culo pensi che è meglio quello che per esempio riesce. Quella che buca. Bravo, esatto. Ma tu sei così sesso dipendente. Allora, senti un po', guardando la telecamera, ti amo. No, la telecamera. Non fare come me che cerco le telecamere nello studio. Sì, c'hai ragione. Allora, ti amo in napoletano, come si dice? Questa è bella. Insomma, ti piace questa intervista? Come? T'amo. Ma t'amo è italiano, io lo voglio in napoletano. Io lo potrei dire proprio nella mia lingua. E lo devi dire. Ti amo. È bello questo. C'è una via per fuggire, sotto il tavolo c'è uno spazio. Bene, allora senti, siamo arrivati alle faccette, no? Sì. Oggi per fare la televisione bisogna saper fare le faccette, come? Avere l'espressione giusta. Comunque tu fai un grande programma, lo sai? Non me lo dire, se no non ci credo. Io penso che se sto programma, quando ci guarderanno, dillo facile. Quando guarderanno questo programma, stuta una televisione. Ma quando mi pensi che si parla per tutta Napoli e provincia? Non ci credi, io penso che si parlerà in tutta Napoli e provincia di questo grande programma condotto da te. L'ultima volta che mi hanno detto questa cosa sono rimasta a casa 2 anni. No, è che te l'ha detto qualcuno che non c'aveva un cervello. Io te lo dico io che questo è un programma di grande successo. Torniamo a noi. Le faccette. Ti faccio vedere tutte le facce dell'icona televisiva Barbara D'Urso, che è l'icona delle facce televisive. Sì. Ok? Guarda la clip, guarda. E invece quelli belli come noi, che sono tanti, a cantarla tutto il giorno vanno avanti, e quasi tutti quanti diventano cantanti. E tu che sei stonato come un'oca che fa qua qua, tu non dovresti cantare qui, e invece sì. Barbara D'Urso, allora le faccette. Adesso io ti propongo 3 situazioni e tu guardando la solita telecamera, che se vuoi ti puoi anche portare a casa, se ti serve te la poni. I Marigliano sono disponibili. Lo so. Anche altrimenti se no me la porto io. Ne approfitto per salutarli a tutti e due, a Ciro e ad Enzo che ci hanno dato il piacere di stare qui. Anche io li voglio ringraziare perché mi producono. Con te, questa sera che bene, allora, stupendo. La tua canzone viene bocciata al Festival di Sanremo. Che faccia fai? Sono cavoli, è pesante. Bene, andiamo avanti. Allora, Vladimir Luxuria, tu conosci Vladimir Luxuria? Ecco, dice in giro di avere avuto una grande storia sessuale con te. Tu che faccia fai? Insomma, non ti dispiace questo? No, tranquillo. Per l'amor di Dio, bene, ma a te piace tutto. Poi ti fischiano mentre sei sul palco. Che faccia fai? Qua ti dispiace un po', Meglio se ti lanciassero i lucchetti delle catene o le fruste. No. Senti, arriviamo alla parte finale, le domande colte, quelle alle quali bisogna assolutamente trovare una risposta. Chi sei? Io? Sì. Sono... questa è bella. Sono una persona normale come tutte le persone che esistono al mondo. Ma tu sei sicuro? Sicurissimo. Io non ti vedo normale. Sono un po' più euforico, però sei normale. Sono normalissimo. Sono una semplice persona che si trova qua. Senti, dove sei? Di dove sono? No, dove sei? In questo momento, vicino a te.
No, però non me lo dire così, ma c'è un posto dove fuggire? Cioè, dove sei? Allora, vicino a me. Sono vicino a te. Senti, tu vuoi davvero quello che fai? Io lo vorrei davvero, ma è sempre quello che sta da quell'altra parte che può fare avverare questo che io voglio davvero. Un momento, il telespettatore non può niente per te, cioè nel senso che il telespettatore non può fare È altro il che pubblico guardarti. che ti porta a quello che tu vuoi. È così. Cioè, tutto è Se nelle non lo vuole il pubblico, No, è inutile che tu te lo metti in testa di dire io so questo, so che lato. È sempre da quell'altro lato la gente che giudica, dice questo è un ragazzo normale, modesto e semplice, lo diamo e lascia passare. Tu sei sicuro che dopo aver visto questa puntata insieme tu prosegui, cioè che il pubblico ti voglia alla stessa maniera? Sì, penso sì, perché ho detto tutte le cose semplici di un uomo... Cioè, adesso o ti vogliono di o una ti persona vogliono. normale. Bene. Non mi sono illuso, non ho detto niente di particolare, sono un ragazzo come loro. Bene, senti, puoi dire quello che vuoi, hai fatto un disco nuovo, fai delle serate, che fai? Sto preparando un CD nuovo Sì. con la Zeus, prodotto e distribuito con la Zeus, Sì. l'arrangiatore è il maestro Nino Danisi, Sì. Uscirà penso per fine gennaio. Aspetta, come si e chiama il disco? il titolo lo mettiamo alla fine che ascoltiamo tutti i pezzi. Io lo penso chiamerei più bello. Catene, come un vecchio disco di Mina, Catene e Lucchetti. Lo vorrei chiamare. Catene, Lucchetti e Fruste. E mi metti una catena, un lucchetto a sto disco, mi dai una brutta impressione. Sì. Al limite lo potrei chiamare, che ti devo dire, un gabbiano, che come esce così si mette a volare e entra nelle case di tutta la gente. Bene, saluti a Tony Marciano. Bene, cari telespettatori, non finisce, continua. Sei grande.